5 sinoforo sinistra 3 meno lunga 50 sinistra 6 in ritarda la zebra destra 4 vai 50 dopo cartello rosso ritarda destra 4 più 70 cartello sinistra 6 100 sinistra 5 sporca per ritarda destra 3 più taglia sporca 3 più taglia per sinistra 2 più gira taglia 70 rail destra 2 meno girati in Italia 2 meno girati in Italia in sinistra 2 più gira poco per destra 6 meno lascia e anticipa destra 6 corta in anticipa sinistra 6 corta 50 sinistra 6 meno lunga 70 7 destra 6 corta 50 destra 6 100 cartello anticipa sinistra 5 meno 70 anticipa sinistra 6 meno corta in destra 6 corta lascia e destra 6 corta 70 destra 4 meno no 4 meno no per sinistra 6 corta 50 sinistra 3 gira 3 gira per destra 5 più vai 100 destra 6 lunga lascia in cartello giallo destra 4 meno no 4 meno no al giallo 50 sinistra 3 meno 3 meno 50 anticipa sinistra 5 tieni per destra 6 lascia 50 casa destra 6 meno contro osso dritto e destra 6 più corta 50 anticipa sinistra 5 più più taglia 100 sinistra 6 lascia subito scicando a più entra a destra 50 sinistra 6 corta lascia frena subito inversione sinistra leva via via 30 destra 5 meno lunga taglia e destra 6 corta 50 ritarda la pianta sinistra 3 più più taglia 3 più più taglia per destra 6 corta e destra 6 taglia e destra 6 taglia 30 sinistra 4 lunga tieni in attenzione destra 2 no stacca prima 2 no stacca prima e destra 2 no in sinistra 2 meno meno taglia 70 sinistra 4 più taglia 100 destra 3 più lunga taglia 50 50 anticipa sinistra 4 più più 50 anticipa sinistra 4 più taglia in destra 6 lunga lunga tieni per sinistra 4 meno meno taglia vai 200 vista balloni sinistra 2 in destra 1 leva in sinistra 1 vai meglio di 4 70 cartello sinistra 5 corta 100 destra 4 meno meno occhio interno 4 meno meno occhio interno in anticipa sinistra 4 più più taglia per destra 3 più 50 sinistra 2 più più gira poco taglia 30 destra 3 più taglia 100 destri 50 destra 3 taglia lascia e destra 2 più più corta vai 30 sinistra 6 in cartello ritarda sinistra 2 più più gira 2 più più gira ritardala per destra 5 e destra 4 no in sinistra 3 meno meno in destra 6 corta per sinistra 3 meno 30 destra 4 tieni corta per sinistra 6 corta 100 destra 6 corta frenando per destra 2 meno apre frenando 2 meno apre per sinistra 2 meno meno gira 70 destra 1 occhi interno destra 1 occhi interno 40 destra 6 lungatini taglia poco subito qui da 5 al cartello 70 sinistra 6 corta per al cartello sinistra 6 corta per destra 5 vai corta 150 vedi i cartelli inizio slow zone va bene un po' di più stai così meno ok via destra 2 più corta in sinistra 3 più vai apre 150 cartello destra 5 meno taglia per sinistra 6 stai in mezzo 150 sinistra 1 in destra 1 100 sinistra 6 lunga al cartello chiude 5 chiude 5 100 destra 4 meno meno sporca 4 meno meno sporca 70 destra 5 lunga tieni dentro sporca in sinistra 4 in destra 5 in sinistra 4 meno meno 50 destra 6 corta prendi Ale oca miseria per sinistra 6 salta occhio 40 destra 4 sporca 4 sporca 150 destra 6 in sinistra 6 corta 50 addosso dritto destra 6 lascia e destra 4 meno corta tieni sporca in sinistra 2 meno gira taglia sporca per destra 2 meno gira apre sporca 30 sinistra no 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 non ce li avevo più i freni no non ce la facciamo dai aiutateci ragazzi dai ant ogni ₀